Fuori a vedere il Trentino Hola! Benvenuti o bentornati nel canale di Roberto in Trentino In questo video vi mostro il lago di Togol che si trova nell'omonima vale di Togol da cui il chapel sta snome all'interno del parco di Adamello Brenta a circa 40 km da Trento a circa 40 km da Trento in alla fine Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.